Attualmente siamo sostanzialmente alla piena occupazione, ma soprattutto mancano quelle risorse umane che abbiano una formazione di tipo tecnico. Secondo il presidente di Confindustria Veneto Raffaele Boscaini, la valorizzazione dei giovani attraverso un incontro mirato tra domanda e offerta di lavoro è una delle priorità della prossima giunta regionale. Più in generale, nell'Auditorium Cesare De Michelis dell'M9 di Mestre, l'Associazione degli Industriali ha sottoposto 22 strategie chiave per lo sviluppo della regione ai candidati presidente del centrodestra e del centrosinistra Alberto Stefani e Giovanni Manildo. Le imprese stanno soffrendo, parlo di burocrazia, parlo del tema delle infrastrutture, parlo del tema di politiche abitative e parlo del tema energia, anche se non è di competenza regionale, noi vogliamo sottolineare l'importanza di affrontare questa tematica. Alberto Stefani, candidato presidente del centrodestra, ha proposto tra i primi provvedimenti un tavolo anti-sburocratizzazione e non solo. Garantire l'attrattività delle imprese, garantire la possibilità per i più giovani di rimanere all'interno di questo territorio. Noi abbiamo lanciato l'iniziativa Ecosistema 2530 per permettere dottorati industriali, una forte sinergia con il mondo dell'università e dall'altra parte anche una forte attenzione alla formazione tecnica e professionale. Giovanni Manildo, candidato presidente del centrosinistra, propone un cambiamento di sistema. È necessario fare un nuovo patto per uno sviluppo del Veneto che parte dalle infrastrutture ma che guardi anche a quali possono essere le capacità di sviluppo, perché abbiamo un indice di produttività al di sotto della media nazionale, perdiamo molti giovani, dobbiamo attrarre investimenti. Per questo ho proposto l'idea di fare prima della fine della campagna elettorale un momento fondativo di ripensare lo sviluppo economico in Veneto. Il Veneto è una regione in crisi o una regione che rischia la crisi? È una regione, non mi piace parlare di crisi, quindi direi che rischia la crisi, rischia più che altro una marginalizzazione. È chiaro che economicamente parlando è una regione dove ci sono imprese molto importanti. Adesso siamo in un momento in cui, lo sappiamo tutti, i cambiamenti non solo si avvicendano ma sono sempre più repentini e veloci, e questo può mettere un po' in crisi appunto anche un sistema rodato.